buonasera, eccoci qui davanti a un'altra tradizione siciliana e come sempre l'appuntamento di Sicilia Cuore Mio è immancabile. Noi siamo davanti a due pezzi d'arte, nella fattispecie due zampognari e vogliamo dire i nomi di queste persone? Lei è il signor? Carpida Leonardo. Carpida Leonardo. Inteso Pippo Carpida. Pippo Carpida, lo zampognaro. E invece il giovane? Io sono Salvatore Intelisano, un nuovo zampognaro perché da poco che pratico questa attività. Bene, lei adesso praticamente noi e voi dovremmo fare una bella discussione. La figura dello zampognaro è un po' una figura, chiamiamo un po' leggendaria. Io ricordo che da bambina veniva lo zampognaro a casa a cantare, ovviamente, a suonare la novena. Ma da un po' di tempo tutto questo non avviene più. Intanto vorrei parlare un attimino con lei, che mi sembra una persona un attimino con più di esperienza, e poi magari passare al giovane, perché quello è un altro aspetto della tradizione che ci interessa affrontare, quindi la rivalutazione davanti a un personaggio giovane che vuole non far perdere la tradizione siciliana, e quindi dopo verrò da lei. Allora, di cosa ci parla lo zampognaro per lei? Cos'è prima di tutto? Come mai lei è lo zampognaro? Da dove viene? Un attimino ci descrive la sua figura da zampognaro. Io vengo da Castelmola. E da bambino non avevo questa passione, però da grande, poi all'età di 25 anni, ho iniziato prima a costruire, perché io sono un costruttore di zampogni, infatti questa è costruita mia, dalla A alla Z, anche quella, e poi col passare del tempo ho cercato di portare avanti questa tradizione. Infatti lui abitava vicino a casa mia e mi sentiva sempre suonare, però fino a che 2 anni fa si è deciso e ha voluto costruire la zampogna, io gliel'ho costruita e già è un elemento che ho portato avanti sotto di me, sotto la mia responsabilità, perché l'ho costruita, lui si è imparato, è andato a impararsi, va avanti con questo. Ma come imparare non l'ho imparato io. Vabbè, non l'ha insegnato lei come si dà la musica alla zampogna, come suona? Ci vuole ricordare il nome? È sempre un maestro per me. Certo, un maestro, bravo, ha detto per bene. Il rispetto dell'anzianità, di tutto. E questa è una cosa bella. Sempre. Allora, io vedo nella sua espressione la Sicilia di oggi, quello che dovrebbe essere la Sicilia di oggi. Sul viso di un giovane vedere questo entusiasmo nell'avere in mano uno strumento così bello, così posso dire un attimino affascinante, quello che ci fa un attimino coccolare, ci fa pensare a quelle belle serate trascorse in famiglia durante il Natale, che so, un lume di candela, una famiglia così riunita che magari aspetta le feste, le persone migranti che vengono e ritornano a casa per trascorrere le belle serate di festa. Si trova anche la figura dello zampognaro e speriamo che veramente questa cosa continui. Lei, prima di tutto, mi deve spiegare come è vestito, poi pian piano partiamo dall'abbigliamento, così che finiamo a quello che lei ha nel cuore, e me lo dice lei in poche parole. Cosa sente il suo cuore, la sua sensazione qual è nell'indossare quelle scarpe così particolari che ha, nell'indossare nel prendere questa zampogna, questo strumento in braccio, quindi cos'è che vuole dimostrare e testimoniare a tutti coloro che lo possono apprezzare? Allora, io forse sono stato un po', come si dice, diciamo, perché siccome il signor Carpida, io sono cresciuto sempre nel suo garage mentre costruiva, mentre che lavorava, io ero sempre là, e potevo anche già essere, diciamo, veramente un suo... Davanti a una natività, davanti a una grotta, questa zampogna che ci regala la melodia, il suono, e ce lo regala grazie ai vostri fiati. Per me, con il mio fiato, io faccio, diciamo, un'esibizione al Bambinello e mi dà tanto onore che io la faccio proprio col cuore. Io la faccio col cuore, io non vado
a suonare in giro, sì, che mi pagano. Sì, i miei amici, i miei coetanei, i miei anche più piccoli ragazzi mi ascoltano, perché ce n'è tanti che mi ascoltano e spero che si imparano anche loro, che la imparano anche loro, così. Bravo. Quindi un messaggio alle nuove generazioni: ragazzi, svegliamoci, la tradizione vi aspetta, il folklore non vuole morire. Un bacio giovani, un bacio come siamo noi tutti quanti qui, con la passione, le emozioni di vivere questo momento. Fatelo anche voi nel vostro piccolo, cominciate dalle famiglie, cominciamo da dove ovviamente c'è l'animo puro, tra le famiglie, a tavola, in chiesa, a scuola, tra gli amici, anche andare a bere qualcosa in un localino. L'importante è che siano valori quelli di cui si occupa tutti insieme. Viva la Sicilia! Viva la Sicilia!